Quando se ne Venezia, porta mia. Una casa mia. Pina, sono felice. Pina, siamo in America. Pina, voglio festeggiare ufficialmente la nostra prima vera casa americana. Questa scena è tratta dal film Super Fantozzi del 1986. L'epoca è quella del proibizionismo americano. In questa scena in particolare Fantozzi ascolta un 78 giri. Ma qual è la canzone e chi è il cantante? Premettendo che sono un fantoziano da quando avevo 4-5 anni, in questa scena Paolo Villaggio sbaglia una parola della canzone in napoletano perché dice aportami, invece quando se ne vanetta apartami, ma lo amo lo stesso. La canzone che si sente in questa scena è Guapparia, scritta da Libero Bovio e musicata da Rodolfo Falvo nel 1914 e presentata da Diego Giannini alla Piedigrotta Polyphone. Questa canzone è stata poi soggetto anche di qualche film nel corso della storia. Ma chi è che canta Guapparia in questa scena di Fantozzi? È Giacomo Rondinella, uno dei più grandi divi dell'arte napoletana del Novecento. Protagonista del cinema in oltre 30 film, canzoni, teatro, ha lavorato con Edoardo De Filippo, con Sofia Loren, con Totò e in questo caso accompagna anche Fantozzi. Per conoscere meglio Giacomo Rondinella vi invito a guardare la puntata a lui dedicata della rubrica Cantava Napoli. La trovate sulle mie pagine social. Oppure ascoltate le tantissime canzoni che sono su YouTube. Scetateve guaiuna. E basta così, già è tanto. Stateva buoni. Quando s'andava letta Marta mia ero più guappa e vascia sanità ma faccia perza tutta guappa mia faccia da me a rinda su